Amici bellini, oggi ha parlato Tudor perché si è insediato nella Juventus, ha parlato Ranieri, parlando anche di allenatori, quindi sono squadre così, ma ha parlato Lukaku e qualcun altro invece ha parlato di Keane, quindi cominciamo. No, è interessante affrontare la questione anche delle conferenze degli altri, perché sono i giorni in cui continuano ad accostare Conte a tutte le squadre d'Italia e non mi sembra il caso, però già secondo me possiamo escluderne un paio. E ne dobbiamo parlare. Mr. Drake Channel, benvenuto sul channel, grazie a tutti per il vostro supporto, lasciate un like semplicemente per far muovere l'algoritmo, visto che noi non ci fermiamo, niente ci può fermare, e una chiacchierata in generale di calcio tutti i giorni la dobbiamo fare, quindi grazie a voi che per bontà vostra cliccate sul video. Allora, se noi ci spostiamo troviamo le parole di Lukaku, radio partner del Napoli. Lukaku torna, Lukaku ha fatto parecchie interviste. Neres nell'intervista di ieri lo ha dichiarato il leader ufficiale, insomma, praticamente Pectore della squadra, e Lukaku l'ho ascoltato, l'ho visto molto sereno, è uno di quelli che visto che non dobbiamo dire solamente le cose che ci piacciono, ma anche le cose che non ci piacciono, anche Lukaku parla delle finali e quindi io lo devo accettare. Speriamo che le affrontano bene, anche perché non sono l'unico che ritiene il discorso delle finali non appropriato. Giusto? Quello delle finali. Sì, l'ha fatto. Sì, ma non solo. La coreografia è abbastanza sciagurata, secondo me, anche perché secondo me ha messo un sacco di pressione ai giocatori. No, ha fatto tanti, anche Conte, ahimè, cioè nel senso gli è andata male a lui, a Venezia, ha detto saranno. Sì. È una finale mondiale, ha detto, altro che Germania e Olanda, 74. Quindi non è che porta benissimo, rimango dalla mia idea. Presentare una partita come una finale. Però speriamo che Lukaku, essendo uno con le spalle più larghe, le affronti bene. Le finali Lukaku non sempre è stato perfetto, però vabbè, sappiamo, dentro di noi lo sappiamo che è una frase fatta e che non cambia molto. Poi vi farò tutti i nomi, perché non solo Keane, ma vi farò tutti i nomi che sono stati accostati. Sarà un'estate molto lunga, anche perché Conte, ma risolviamo tutto, in questo video risolviamo una serie di dubbi. La napoletanità di Romelu Lukaku, allora qua già non è che l'ha detto lui, questo è sempre importante, partire dalla domanda. Non è che lui dice io mi sento napoletano come Mertens, altrimenti sei ridicolo Romelu, non puoi sentirti, stai da troppo poco tempo. E invece gliel'hanno chiesto, dice Mertens si sente napoletano, tu ti senti? E allora là è normale che lui ti deve rispondere in un certo modo. Dopo un paio di giorni sai di rappresentare un popolo. Ricordo la Live Albergo, subito capì che il Napoli è tutto per la gente. Driss mi raccontava come viveva tutto questo, ero preparato, ma viverlo è stato molto di più. Senti proprio l'amore della gente, la passione per i giocatori, una spinta incredibile per dare tutto in partita, anche in trasferta tanti tifosi si seguono, è una sensazione unica. Ragazzi, vado super veloce su queste cose qua perché non c'è niente di... quella di Neres forse è stata un po' più interessante, lui dice molto focalizzato sul lavoro, quando vado a cenare è carino, credo nello scudetto, è qua che parla delle finali. Non avevo visto la telecamera perché si parla del discorso che lui fa alla fine della partita col Belgio, video che vi ho portato, se ve lo siete persi ve lo potete recuperare. Noi dobbiamo guardare partita dopo partita, provare a migliorare dalla spinta in queste ultime partite, poi vediamo dove arriviamo, la partita la affrontiamo come una finale già negli allenamenti. Quanto è importante la comunicazione tra gli attaccanti? Pochissimo, non serve a niente, ognuno faccia quello che vuole, è fondamentale tra noi tutti, Raspadori e io stesso, Simeone, dobbiamo parlarci sempre, ognuno ha qualità diverse ma sappiamo giocare tutti insieme, questo rende più facile anche le scelte dell'allenatore. Se ci parliamo sempre e lavoriamo per la squadra, alla fine i risultati arrivano. Poi abbiamo un gruppo speciale, ogni martedì giochiamo ai videogiochi, i tornei di Call of Duty, poi gioca a Fortnite col figlio che sta nelle giovanili dell'Anderlecht, che non gli piace giocare in difesa, una curiosità, non gli piace giocare in difesa. Lukaku lo ritiene anche più tecnico del papà, e insomma Mertens mi ha parlato di Posilli, può camminare guardando il mare, mi piace, mi dà pace, ogni giorno mi sento un po' più belga napoletano, ho sentito bla bla bla, e so che lui torna quando vuole tornare a vivere a Napoli. Mertens, quando ha finito dopo il ritiro, grazie a lui ho incontrato belle persone, eccetera. Futuro dell'allenatore, lui crede di sì, ma non si sente ancora pronto, si prenderà il patentino e poi lo
farà. Emozione, primo gol al Maradona. Quando sono entrato durante il riscaldamento non ho mai sentito un calore così dai tifosi. Dopo la partita chiesi a Mertens se fosse sempre così e me lo confermò. Quanto è importante Mertens, quanto è bello Reali, ma quanto è bello Mertens. Sapevo che avevamo vinto la partita. Quando i tifosi ti spingono, gli avversari sono infastiditi, è finita. È una questione mentale, ti dà una carica in più. Molto spesso quando vedete i giocatori chiedere l'urlo del pubblico, quando non arriva, perché dovrebbe arrivare di base, ma alcuni giocatori hanno quella personalità di chiederlo, e quando poi alla richiesta arriva la risposta del pubblico, e arriva sempre, a quel punto Lukaku dice: gli avversari possono soffrire questo tipo di ruggito. Rapporto speciale con Conte, sì, ma non sono il cocco, ecco, diciamo, non sono un privilegiato, anzi con me è più duro perché si aspetta di più da me. A me piace questa responsabilità, mi ha fatto crescere, mi ha dato una spinta in carriera. Su questa cosa lo ringrazierò sempre. La lotta a scudetto, l'Inter è la favorita, lo dicono tutti, hanno la rosa più grande, hanno giocatori di qualità, siamo onesti, l'Atalanta sta facendo il passo per lottare, l'anno scorso hanno vinto l'Europa League, lo sappiamo. Noi possiamo parlare di rivincita, non è un problema mio la scorsa stagione, ma nessuno pensava ci saremmo trovati qui. Non è un problema mio, non è che proprio detto che non c'ero, quindi però non è una rivincita da parte mia, ma sappiamo quello che intendo. Dobbiamo lavorare ancora di più, vedere dove arriviamo, realizzare i sogni, devi spingere, eccetera eccetera. Quando arrivi in una situazione dove inizi un ciclo per vincere, chiedi di più a te stesso perché gli altri migliorino. Discorso che faceva spesso a Conte diceva di Lukaku, lui forse a volte chiede troppo a se stesso, deve stare tranquillo. Vincere è bello, rivincere è ancora più bello. Quanto è bello Reali, il mister ogni volta da calciatore si godeva ogni vittoria sempre di più, vogliamo farlo anche noi la città, non ci sentiamo appagati e sarebbe il colmo. Gol numero 400 in carriera con il Milan, incredibile, ma per me è importante ciò che fa la squadra. Le frasi fatte. Affrontiamo una squadra forte, ci prepareremo bene, vedremo il risultato finale, sono fiducioso. Se domani non dovrebbe esserci sabato la conferenza di Conte, quindi domani noi facciamo analisi pre-partita per fare delle ipotesi di piano gara con la simulazione. Non sta andando benissimo il gioco, quindi vediamo bene, perché il Napoli, se lo ricordiamo come fece bene contro il Milan, uno dei gol più belli della stagione, sì, l'attacco in profondità, il filtrante di Anghissà, ce lo ricordiamo, no? La spallata con Pavlovic, tutta la prestazione fu bella. L'arrivo al Napoli, Conte mi aveva chiamato ma molto prima, io dopo un minuto gli ho detto sì, so cosa ho bisogno per me, lui anche, non abbiamo bisogno di parlare tanto. Signori, questo è quanto per quanto riguarda Lukaku. Lukaku è il presente, non credo che possa essere il futuro a lungo, perché noi speriamo che abbia una nuova giovinezza, ma non credo che possa crescere. Uno che può crescere ancora e che quest'anno ha dimostrato di fare un bel salto in avanti è proprio Moise Kean, visto che è arrivato qualche ora fa, è arrivato sul gruppo Telegram, l'interesse ne parla la Gazzetta, quindi non che la Gazzetta sia più autorevole dei vari Romano, Moretto, Pedullà e compagnia bella, però ne parla la Gazzetta, ma semplicemente lo rimbalza perché se ne era parlato già. Io adesso vi faccio vedere la lista di tutti i nomi e voi mi dite quali sono plausibili, quali dobbiamo dimenticare. Per quanto riguarda Kean, a parte che si parla anche di squadre inglesi, Arsenal, Tottenham e Newcastle, Kean è uno che l'esperienza all'estero già l'ha fatta, poi torna alla Juventus, non gioca tanto, adesso pare abbia trovato una dimensione sua. Ora dobbiamo capire perché è la dimensione sua la Fiorentina, o se va in una squadra con ambizioni poi da titolo e da Champions sicura, se riesce a reggere. Non fece male al Paris Saint-Germain, lo ricordo, ancora molto giovane. Però vi dicevo in qualche video fa della clausola di 52 milioni. Io non lo so se il Napoli riesce a vendere Osimhen alla clausola di 75, se ne vuole reinvestire subito 52 su Kean quando hai ancora Lukaku. Secondo me va fatto, nel senso che l'idea ideale sarebbe ti mantieni Lukaku perché te lo mantieni, perché fa un gioco specifico per Conte e perché non so quanto mercato avrà, se non parliamo di Arabia non so quanto ne avrà, te lo mantieni ma gli affianchi uno che non deve essere subito pronti via titolare inamovibile e subito deve spaccare, ma può avere il tempo dell'ambientamento, conosce l'ambiente, può avere il tempo di ambientarsi e piano piano ritagliarsi sempre più spazio. E Kean
potrebbe rappresentare anche per caratteristiche tecnico-tattiche un erede logico di Lukaku fisicamente, tecnicamente. Però parliamo di questa clausola di 52 milioni. Se ci sono le altre squadre, il problema è che il problema o il vantaggio è che la clausola la puoi esercitare nei primi 15 giorni di luglio, quindi lo vieni a sapere subito. E questo cosa ci tranquillizza su un fatto che anche per quanto riguarda Conte, nonostante le televisioni e i giornali del Nord vogliono portare avanti questo fatto che Conte lo vuole la Juventus, lo vuole il Milan, ecco perché il Milan e la Roma, sto collegando tutto, perché queste sono le tre squadre, no? Escludendo l'Inter si parla di Conte ritorno alla Juve, si parla di Conte per il Milan e si è parlato di Roma. Ora però, prima di tutto Tudor si è presentato bene, sono tutti entusiasti di Tudor, ho sentito anche youtuber juventini che poi Tudor è molto simile a Conte per certe cose, vabbè, non metto in dubbio. Si parla di Milan che però è la squadra che non lo ha voluto, adesso dovete cambiare completamente idea, ma si cambia idea, quando poi i progetti falliscono si cambia idea, ma bisogna vedere se Conte ha intenzione di... E l'importante è non cadere dal pero, cioè se il discorso che fanno i tifosi è quello c'ha il contratto non basta, e lo sappiamo perché il Napoli in passato lo ha dimostrato che i contratti non servono per blindare uno che se ne vuole andare per forza. Partiamo da questo presupposto. Il secondo presupposto è però devi capire se Conte nell'intervista disse vorrei allenare un giorno il Napoli, vorrei allenare un giorno la Roma, ecco, allora più la Roma che una Juventus o un Milan in questo momento, ma non adesso, dico in futuro, poteva avere un senso. Però Conte ha anche detto io una volta tanto vorrei andare in una situazione dove non devo risalire dalle macerie, e potrebbe essere proprio continuare con il Napoli, fare così, proprio perché Juventus dipende se entreranno in Champions, ma comunque come progetto macerie. Per quanto riguarda il Milan, progetto macerie, e per quanto riguarda la Roma, progetto macerie normalizzate, ma gli fanno la domanda specifica su Gasperini e Ranieri dice no, non è lui, sono contento semplicemente che di tutti io ho parlato con una serie di allenatori e non sono usciti i loro nomi, tutti i nomi che voi giornalisti avete fatto non ci ho parlato e non sono loro, visto che si è parlato di Conte alla Roma anche, è parlato anche di Thiago Motta, però lasciamo perdere. Credo che lo possiamo escludere. D'altra parte, dalle parole di Ranieri sembra che la cosa sia già fatta. Cioè, lo si dirà quando il presidente vorrà. E secondo me loro già l'hanno bloccato. L'allenatore del futuro, non so qual è, non mi interessa, non lo posso sapere. Ma secondo me l'hanno già bloccato, il che, secondo me, dovrebbe escludere Conte alla Roma. Escludere Conte alla Juventus, di base, secondo me lui, essendo comunque un cuore juventino, non la esclude del tutto la cosa, ma potrebbe anche un orgoglioso che se non è stato cercato in questi anni dove loro hanno detto no, Motta il nuovo, potrebbe anche non voler andare. Poi sentivo parlare, dice ma poi i juventini accettano Oriali, cuore interista, così tornare a fare alla Juve, secondo me lo accetterebbero alla grande, ma questo non è il caso, non è il momento, e quindi idem con patate o con parate, quello che riguarda il Milan, che anche lì devono chiarirsi, devono capire chi, perché se parlano di Paratici, hanno parlato Paratici Allegri, ma possono parlare anche di Paratici Conte, ovviamente perché è giornalisticamente interessante, ma sulla base di cosa? Ecco, quindi io non mi sento né di dire, come alcuni tifosi stanno dicendo, che Conte non si muove, c'è il contratto, come vi permettete? Perché non è così. Né mi sento di dire se n'è già andato, litiga sicuramente, eccetera, eccetera. No, dipenderà da come il Napoli chiude la stagione, quali sono i presupposti, perché quest'anno si deve fare sul serio con il mercato per affrontare la prossima stagione, il doppio impegno, e affrontarla con i presupposti senza aspettare l'inizio del campionato pro, perché là secondo me lo fai andare in fieto. Se invece tu cominci a fare il mercato e ti stai muovendo in tempo, allora forse Conte ha le idee chiare, sa come gestire il tesoretto che il Napoli dovrebbe avere, e quindi accelerare e fare le cose di mercato subito. E visto che parliamo delle cose di mercato, questo credo sia un
un admin di Napoli Hub che stava raccogliendo ogni volta che escono le nuove indiscrezioni, le sta raccogliendo tutto dalla fine del mercato di gennaio ad oggi. Questi sono i nomi proprio. Lucca, con a fianco anche chi li ha fatti, quindi dopo si vedrà chi avrà ragione o no. Lucca, Højlund, Garnacho, perché se n'era riparlato, il Napoli riattaccherà poi dopo. Borja Sainz, Zegrova, Mitoma, Solet, Talbi. Lookman, io alcuni di questi non li conosco nemmeno, poi se le voci si infittiscono io li vado a studiare per voi, ma per ora andiamo con calma. Lookman, Eze, Marianucci, e qua ci diamo la mano perché è quasi sicuro che è fatta. Tarnovanu, Sulk, Semenio, De Winter, Beukema, Gutierrez, Kin, già se ne era parlato il 18 marzo, quindi non è una cosa nuova, però io ne approfitto perché ho fatto la cosa con l'intelligenza artificiale, era venuta bene, quindi lo metto in copertina più per quello. Gatti, Frattesi, Dragusin, Paesciao, Milinkovic, Savic, l'abbiamo fatto il video quando uscirono tutti quei nomi insieme. Chiesa, ritornato in auge il 22 marzo. Pellegrini, se ne sta parlando parecchio anche di Pellegrini. Montolo, Sudakov, Zortea, perché no? Tornare a parlare di Biol, Sugawara, anche Puluseschi, di cui se ne parla sempre, e Kellenkamp e Carezzas, un giovanissimo, un altro così. Quindi noi teniamo tutto presente. Se qualcuno di questi nomi poi va in porto è un conto, se invece nessuno di questi nomi va in porto ci facciamo un sorriso, perché alla fine è sempre caldo. Facevamo un discorso con gli amici, stavamo parlando del valore di mercato di alcuni giocatori con gli amici sul gruppo, vi rendo partecipi. Lautaro Martinez 100 milioni, Yildiz, che io adoro, come fa Yildiz a costare già 90 milioni, ma veramente 20 milioni più di quello, più di Kvara, che ha vinto uno scudetto, che ha già dimostrato, così a me risulta strano. Comunque, l'altra riflessione, oltre agli altri che valgono tanto in Italia, Reinders, Bastoni 80 milioni, Barella, Retegui, De Catelare, Castro e Leao, la mia riflessione era che Kvara guadagna più di Barcolà, più di Mendes, che è il miglior terzino sinistro del mondo, e anche più di Donnarumma. Questa era una riflessione che facevo con gli amici belli. Ma non poteva andarsene il like, non poteva andarsene a fine stagione? Evidentemente no. Evidentemente o il Paris Saint-Germain non voleva aspettare, anche perché l'hanno preso e lo hanno fatto giocare subito, non è che hanno preso uno per il futuro per poi coprirsi, ne vendono un altro. No, hanno preso e è diventato subito titolare, quindi evidentemente gli serviva per fare la Champions in un certo modo, eccetera, eccetera. Quindi no, evidentemente non poteva aspettare, né lui poteva aspettare, né il Paris Saint-Germain voleva aspettare. E nel frattempo magari uno voleva rischiare, ok, te lo lascio, tu poi si infortuna. Purtroppo non è cosa. Da New York, Valerio Fluido è tutto, vi abbraccio e vi bacio. Se avete visto tutto il video per intero siete i miei eroi e potete lasciare l'emoji della lumachina, perché chi va piano va sano e va lontano. Tutte le finali piano piano.